In questo video possiamo usare solo loot di NPC ma aspettate c'è di più Ogni partita dobbiamo girare una ruota che deciderà in quale bioma possiamo prendere le nostre armi Sarà molto difficile Prima di partire ovviamente vi ricordo di iscrivervi al canale e utilizzare il colcio gallari nello shop di Fortnite Ok ragazzi andiamo a girare la ruota per la prima volta vediamo quale bioma ci uscirà E abbiamo proprio la sabbia ragazzi ok perfetto Ok ragazzi atterriamo belli carichi alla stazione dello scienziato Il mio pesce continua a luccicare non lo so perché Quale? Con l'ingame Sarà il dato che stai dicendo tu? Voglio un bel Ok ragazzi una cosa brutta è che io ho solo 14 di oro quindi Gino dovrà comprare le armi sia per lui che per me Poi ammazziamo lo scienziato e questo sarà il nostro loot per lo start Gino sbrigati Gino Gino dentro qua dentro Che c'è gente? Non c'è niente c'è il cocco Come c'è il cocco? C'è solo il cocco Eeeh Vabbè Vabbè Le macchiette non possiamo comprare Vabbè Gino è la prima dei bambini Sti calzi metti pronto Ok giriamo di nuovo la ruota per questa prima partita fallimentare ragazzi E esce come bioma l'erba Ok abbiamo un ottimo bioma ragazzi il più grande di tutti Ok ragazzi prossima direzione il santuario perché dovrebbe esserci fondazione Che dovrebbe vendere delle armi si spera questa volta Speriamo non sia come il fratello che vende solamente il cocco Che cocco c'è Vabbè molto bello come c'è 5 di shield bro Ma te la trovi un cocco bello che ti regalano lo shield Coglioni Vabbè Non fare buco un bravo in spiaggia Nel frattempo in un universo parallelo dove sedersi a volgare Cocco bello pezzatine Cocco bello per i bambini Dov'è muo? Sta qua sta qua sta qua sta qua Allora ragazzi il giro si è perso nelle missioni Mentre io ricordo non posso comprare le armi Quindi se passa qualcuno siamo morti Ah ma non è fondazione chi è? È 3 Pure lui il cocco No ma basta è stata è stata di merda Allora spesso ci troppa qualche arma che ci sta Che cazzo tutto Adesso l'ho scinto Ok ragazzi avevo un altro NPC Seppure questo qua Seppure Jones mi tradisce e vende solo cocchi Oh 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 Cosa qua vende il double barrel esotico Compralo Dammelo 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 Ammazzalo La madonna Ancora non muore Buona Oh bello No che schifo questo è un bomb Oh arriva uno Arriva uno All'è vero che si può fare il double barrel Ti è sfondato? Ti è sfondato? Oh Ti ha aperto il muro Cinghiale Ma Gioca della sicura perché questi qua Stai dicendo di oro Anzi 1.2 Adesso c'ho il 900 di oro Porca No ma non si può fare più il double barrel con sta merda Eh vabbè Cos'ho preso nel culo Eh mi ha ucciso Non è vero mi ha ucciso Scappa in macchina scappa in macchina Entra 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 Perché mi hai messo fuori È la prossima più camper della storia Mamma mia tu non hai idea No ragazzi è una fissura di double barrel Ma perché adesso lo vengo a scoprire io No Gioca della mania Oh il campfire Il campfire Devebbe non venire nessuno Eh speriamo Lo vuoi attizzare per caso? L'ho appena attizzato No attizzalo No mi è bello Non arriva un c***o Ah bello Oh ci stanno le NPC qua Buono Però non capisco dove ci è No Sì sicuro Di una mappa è strana Ok non è vero Andiamo verso il double barrel con il cinghiale Andiamo verso il double barrel Robato il cinghiale e scappato pure No il double barrel è proprio di no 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 Tu dici di no? Eh guarda un po' dove è Eh sì però ci servono in PC capito Magari con la po Però dici cinghiale uestre cinghiale pure Cinghiale pure Il giro No sì ma Vabbè senti proviamo da Vediamo gente cinghiale Muori Ok bisogna Arriva un Arrivò uno Notando Dov'è No col cinghiale C'è un cinghiale da qua Guarda dove cazzo sta No sul tetto Insomma sul tetto Vabbè almeno se ce la filiamo Sì tanto almeno Adesso ci c'è pure tu la R Vieni qua cinghiale Vieni qua Ritter Sto spara Andiamo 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 scappa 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 No io ho quasi fatto morire il mio cinghiale no è finita e invece no sono fuori safe Il tuo cinghiale non va più? E' morto Mi sparavano da dietro? Ma I don't care Ce la fai a scappare? Teoricamente si, se non mi hitano si Sono davanti a noi, sono davanti a noi E' finita E' finita Non è ancora finita, non è ancora finita No, un piccoletto di merda Che schifo questo pompa No, ti sei ammazzato Ragazzi tutto quanto le mie mani Sta di fianco a me questo c***o Riesci a scendere nel cispulio, riesci anche a restarmi No, dovrei provarci però Oh, ma sto pompa del c***o Ma non è che se stai accomaciuto, scusa non funziona Lo so che stai, ah c***o Un altro pochino Un altro pochino Mettici un altro pochino per fare E andiamo a girare la ruota un'altra volta ragazzi Vediamo cosa ci uscirà ragazzi Vediamo, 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 vediamo Vediamo, vediamo, vediamo Vediamo, vediamo Neve signori Ok Ma se io sto su un NPC Ti posso troppare le armi che ti raccordo Sì Dove andiamo? Dove andiamo? La Paradigma Eh buongiorno signor Paradigma! Non sto dicendo il DMR però Il DMR? Vabbè ci diamo a lei Si, ammazza lei, ammazza lei Ok, grazie per il DMR, ma adesso muori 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 miiuuuu Ma com'è andato a colpo singolo con sta arma di m***a Oh buona! Crepa. Cosa vuoi? Ok Ho ripompo voglio il pompo A modo sigla la possiamo prendere? Sì, ok ok sigla la possiamo prendere Ah riusciamo a morire del cavo? Sì Ma non ho mai usata Ma cacare come ho messo Quando sei matto e sei sexy Eh sì Ovviamente posso rendere solo le cure Eh vabbè Vediamo un po' dove ho fatto vedere Oh ma quelli sono NPC? Sì Star Wars Oh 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 abbiamo pure ammazzato la battaglia ragazzi Ci sono gli NPC di Star Wars Ottimo Ma ci sono quel masso fra Di ambitiono di persona No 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 Persona No vabbè ma Gino tu sei un mostro Ma come cazzo ho fatto? Signori like per Gino Oh c'è il blaster è buono Ma quella è buona sì Quello è buono vero Cazzo lo vuoi usare di MR Mi sono altro blaster qua Eh ma non lo posso prendere È sempre del bot dici? Sì sì è sempre da prendere del bot È il blaster del bot Ficata Eh prendiamo sta macchina Sì andiamo Bella pure carico pieno Oh qua qua giro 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 qua qua Sbandalo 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 Mandalo a bando con booster Nananananananananananana Vieni eh Vale vai insegui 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 Gino giro vai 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 Eh ma quelli c'hanno una macchina super veloce Eh lo so Oh ah lo sbattuto lo sbattuto lo sbattuto Sto in due Sto in due Sto in uno più avanti eh Ho una cambiata macchina Ho una cambiata macchina Ho una cambiata macchina Vabbè continua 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 Ma il blaster non arriva fino a là Oh No andiamo in seguito Armani in merda Stai aersa Ma noi siamo ricchiati Perché? Noi abbiamo preso il blaster dove il biomeo non era innavato Era innavato? Era innavato? Sì Ah ok ok Oh mio dio ma guarda la musica che usano le sponsor dei video Guarda adesso abbiamo uno che fai dai? Ma che abbiamo nascito la macchina? Perché siamo riusciti a due Non mi sapevo che sia C'è un quadrupede per caso? Sì un quadrupede animale Ma la motosega è diventata la velocità? Assolutamente no Gino Scusami fra Ho in macchina? So che è il mio obbligo Non usciti da qua Guarda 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 Si sta curando Gino Ci guarda bianco ci guarda bianco ci guarda bianco Ma sfega Eh purtroppo la motosega non è servita a molto Arriba da dietro Arriba da dietro A terra Da dietro ma la motosega è andata fortissima Prenda bianco Cioè blu scusa Ma questa non fa dalla mia struttura questa arma di merda Ma va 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 a danno che c***o Ma va a danno Dentro? Dentro a sette l'autoshield Aspetta che cambiamo la motosega Buona Chris 09 CS7 Ma quanti non allo stiamo trovando? 48 secondi Buè bellissimo Chris 09 Quante persone? Oh Ma come c***o ci è andata stu? Ma io mi hai chiuso tu? Ma che schifo è lei? Mi hai chiuso io o sono morto io? Stanno ancora chiusi bravo E' rimasto là? Se non trovo esina Ok che adesso Adesso vami a arrestare immediatamente Ovviamente Cino Ma io non Perché mi sono spaventato Non so come si abbia fatto entrare Adesso quali sono le mie armi? Il blaster è quell'altro Colpa un po' di merda Eh no frate devi fare i su Non puoi Portami un altro blaster Ti prego Tolli Il medico Ce ne avranno il prime shotgun No vabbè Guarda che palle Andiamo Vami a arrestare Il blaster dietro Che palle Mi devi servire per stare per forza al santuario Perché qua no? Ma qua è meglio il no Qua no? Guarda come gli pare Cazzo Più d'altro perché qua stanno ancora fuori safe Lo stanno fanno imboscata Beh tu esci dal cielo quindi Tu vai direttamente in safe Perché c'è un rampino Faccio quello La pistola dello spawn La posso usare? Dai Sì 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 Ma che schifo quest'arma Vai 30 Ho un ricchio di Unire 6 Oh ma io l'odio questo gioco L'odio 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 Ma questo è troppo tryhard danno Questo tryhard danno E ovviamente Se G9 si pazzie 2 di vita Fai misto nel cispulio Fai... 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 Fai guadere tutto Fai guadere tutto Fai guadere tutto Fra... Fai guadere tutto Scappa scappa Fai guadere tutto Io vado a scappare Fai guadere tutto Ok, adesso lo spero 38 lo shield, ma non è che mi ha sbagliato Cosa c'era lo shield di compagno? Morto! Mamma mia il blaster, ha deciso di essere fortunato un tratto Vindi qua Gino, vindi qua Gino Mi ha vinto sto petto, lo spirito santo eh Dobbiamo scappare, sennò... Bene, sto unsevando in safe, muoio Viene laghetto, viene laghetto E a me è un bel arpione Bello! Peschiamo Ma che schifo Mi ha dato 15 di vita Oggi no Aspetta che sto pescando? O non pesca? Ok pesce piccolo, il mio Invece era pesci piccolo nero Un po' una contraddizione però Infatti era rarissimo Pesce piccolo, un altro! Vediamo di trovare un flopper, boh E comunque ho pistola, best arma Oh attento, stanno fattendo là, stanno fattendo là Non li ingaggiamo, non li ingaggiamo però stai tempo Saliamo qua, vinci, stanno là Al ping, al ping Porca di... Porco zio Ma vaffanculo Oh mamma Adesso, adesso Non ci spugio, non ci spugio Arriva Andiamo, non sta arrivando Ti ricordo che stai girando con me Ma che palle, oh Io pensavo che col ping, non avevo capito che avessi pingato Ci stiamo qui fino a quando... Ah, vediamo un po' come stiamo onesti Non ti muovere Gino, non ti muovere Siamo tutti tre team da due Sì, non ti muovere, tu non ti muovere Ragazzi abbiamo un team là davanti Tu stai fermo Gino, appena partita la tempesta te ne scappi verso sinistra con lo sprint Ah, stai sicuro Così stanno fattando, non ti preoccupare Ci sfondano, ci sfondano Ci sfondano Non ci vedono, stanno fattando con gli altri Aspetta, appena arriva la sif Non ti preoccupare Guarda che se ne vanno Guarda Listo Sei fermo, sei fermo Corri, corri, corri Faibor Figlio di Atena Non prendere la macchina Non prendere la macchina Non prendere la macchina Non prendere la macchina Vieni qua No, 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 no Voglio un attimo...ok stanno all'A Siamo in quattro E' uno più uno Gino, e' uno più uno E' uno più uno Gino, e' uno più uno Uomo uno più uno E' da uno più un'Auto, a uno più uno Non che appettiamo Sono due team C'è lo stesso team La tua team La tua resistito, la tua resistito One shot, tu, one shot, tu, one shot Mortto, morto, morto, morto C'è lì, c'è lì, c'è lì, c'è lì C'è lì, c'è lì Sta qua, ci hai rinforzato Ragazzi Ho visto, sono subito Amogino Signori Una bestia Una bestia